Quel color che viltà di fuor mi pinse, veggendo il duca mio tornare in volta, piuttosto dentro il suo novo ristrinse. Attento si fermò com'uom ch'ascolta, che l'occhio non potea menare a lunga per l'aere nero e per la nebbia folta. Pur a noi converrà vincer la punga, cominciò el, se non tal ne sofferse. Oh, quanto tarda a me ch'altri qui giunga! I vidi ben sì com'ei ricoperse lo cominciar con altro che poi venne, che fur parole alle prime diverse, ma non di men paura il suo dir dienne, perch'io traeva la parola tronca, forse a peggior sentenzia che non tenne. In questo fondo della trista conca discende mai alcuno del primo grado che sol per pena la speranza cionca? Questa question feci io, e quei di rado incontra, mi rispose, che di lui faccia il cammino alcun per qual io vado. Verè che altra fiata qua giù fui, congiurato da quella eriton cruda che richiamava l'ombre a corpi sui. Di poco era di me la carne nuda, ch'ella mi fece entrar dentro a quel muro per trarne uno spirito del cerchio di Giuda. Quello è il più basso loco, è il più oscuro, è il più lontan dal ciel che tutto gira. Ben so il cammin, però ti fa sicuro. Questa palude che il gran puzzo spira cigne d'intorno la città dolente, u non potevo entrare omai sans'ira. E altro disse, ma non l'ho a mente. Però che l'occhio m'avea tutto tratto ver l'alta torre alla cima rovente, dove in un punto furon dritte ratto tre furie infernal di sangue tinte, che membra femminine avieno e atto, e con idre verdissime eran cinte, serpentelli e ceraste avien per crine, onde le fiere tempie erano avvinte. E quei, che ben conobbe le meschine della regina dell'eterno pianto, guarda, mi disse, le feroci erine, questa megera dal sinistro canto, quella che piange dal destro è a letto, Tesifon nel mezzo, e tacque a tanto. Con l'unghie si fendea ciascuna il petto, battiensi a palme e gridavan sì alto che mi strinsi al poeta per sospetto. Vegna Medusa, sì il farem di smalto, dicevan tutte riguardando in giuso, mal non vengiammo in Teseo l'assalto. Volgiti indietro e tien lo viso chiuso, che se il Gorgon si mostra e tu il vedessi, nulla sarebbe di tornar mai suso. Così disse il maestro, ed egli stessi mi volse, e non si tenne alle mie mani che con le sue ancor non mi chiudessi. E voi, che avete gli intelletti sani, mirate la dottrina che s'asconde sotto il velame dei diversi strani. E già venia su per le torbide onde un fracasso d'un suon pien di spavento, per cui tremavano amendue le sponde, non altrimenti fatto che d'un vento impetuoso per gli avversi ardori che fier la selva e senza alcun rattento li rami schianta, abbatte e porta fuori, dinanzi polveroso va superbo e fa fuggir le fiere e i pastori. Gli occhi mi sciolse e disse, or drizza il nerbo del viso su per quella schiuma antica, per indio ove quel fumo è più acerbo. Come le rane innanzi alla nimica biscia, per l'acqua si dileguan tutte, finché la terra ciascuna s'abbica, vidi io più di 1000 anime distrutte, fuggir così dinanzi ad un che al passo passava stige con le piante asciutte. Dal volto rimovea quell'aere grasso, menando la sinistra innanzi spesso, e sol di quell'angoscia parea lasso. Ben m'accorsi ch'egli era dal ciel messo, e volsimi al maestro, e quei fe segno a chi stessi queto, ed inchinassi ad esso. Ahi, quanto mi parea pien di disdegno! Venne alla porta, e con una verghetta l'aperse, che non v'ebbe alcun ritegno. Oh, cacciati del ciel, gente dispetta! Cominciò egli in sull'orribil soglia. Onde sta oltracotanza in voi s'alletta? Perché recalcitrate a quella voglia a cui non puote il fin mai esser mozzo e che più volte va cresciuta doglia? Che giova nella fata dar di cozzo?
Cerbero vostro, se ben vi ricorda, ne porta ancor pelato il mento e il gozzo. Poi si rivolse per la strada lorda e non fe motto a noi, ma fe sembiante d'omo cui altra cura stringa e morda che quella di colui che gli è davante. E noi movemmo i piedi inver la terra, sicuri, appresso alle parole sante. Dentro l'intrammo senza alcuna guerra, e io ch'avea di riguardar disio la condizion che tal fortezza serra, com'io fui dentro l'occhio intorno invio, e veggio ad ogni man grande campagna, piena di duolo e di tormento rio. Siccome ad Arli, ove Rodano stagna, siccome a Pola, presso del Carnaro, ch'Italia chiude e sui termini bagna, fanno i sepulcri tutti il loco varo, così facevan quivi d'ogni parte, salvo che il modo v'era più amaro, che tra gli avelli fiamme erano sparte, per le quali eran sì del tutto accesi, che ferro più non chiede per un'arte. Tutti li lor coperchi eran sospesi, e fuor n'uscivan sì duri lamenti, che ben parean di miseri ed offesi. E io, maestro, quai son quelle genti che seppellite dentro da quell'arche si fan sentir coi sospiri dolenti. Ed egli a me, qui son li eresi arche, con lor seguaci d'ogni setta, e molto più che non credi son le tombe carche, simile qui con simile è sepolto, e i monimenti son più e men caldi. E poi che la man destra si fu volto, passammo tra i martiri e gli altri spaldi.